Ecco, siamo qui con l'onorevole Saro, il senatore Saro, che è una persona che ha sempre fatto delle proposte politiche e anche dei ragionamenti politici sulla nostra regione, quindi è uno che ne capisce sui movimenti. Ecco, che cosa sta succedendo in Friuli Venezia Giulia anche in rapporto a quello che sta succedendo nel mondo, perché noi sappiamo che evidentemente la situazione economica incide anche sulla situazione politica, no? E quindi in Friuli abbiamo alcune situazioni particolari. Poi parleremo anche di Confindustria che risulta un po' isolata nell'ambito generale e questa è una cosa incredibile. Noi chiaramente risentiamo dei grossi cambiamenti geopolitici o degli scontri militari ed economici che ci sono in corso nel mondo, dalla crisi ucraina-russa e adesso dalla crisi Israele-Hamas. È chiaro che tutta questa turbolenza internazionale che sta facendo saltare tutti i vecchi equilibri geopolitici ha un riflesso molto pesante su Friuli Venezia Giulia, nel senso che noi esportavamo in alcuni paesi che adesso sono caduti in recessione dopo l'aumento dei costi energetici. Pensi alla Germania è uno stato in una situazione molto difficile e noi esportavamo un'enormità di prodotti in Germania e questo mercato è chiuso, è tutto figlio dell'aumento dei costi energetici, la crisi tedesca. Gli effetti della crisi Israele-Hamas si faranno sentire ulteriormente perché con ogni probabilità ci sarà ancora un aumento del costo dell'energia e questo crea inflazione e instabilità sotto ogni punto di vista. Quindi tutta una serie di aziende qui sono in uno stato di difficoltà sul futuro. E purtroppo misure o scelte locali non è che possano cambiare molto la domanda e l'offerta a livello globale o internazionale e questo è un primo dato. Poi c'è il costo del denaro anche che influisce molto. Contestualmente per la BCE questo è molto preoccupante per cercare di ridurre l'inflazione. Ha aumentato il costo del denaro e questo riduce fino in fondo gli investimenti perché il costo del denaro per acquisire mutui è diventato insopportabile per le aziende che non hanno certezze e prospettive. Quindi sommando tutti questi fattori il futuro della nostra regione è molto preoccupante. All'interno di tutto questo ci troviamo anche di fronte ad una situazione molto delicata all'interno di quello che è il mondo confindustriale. Confindustria è sempre stato il vero potere forte di questa nostra regione, anche perché rappresenta la maggior parte del PIL regionale. Adesso noi ci troviamo di fronte a un'associazione degli industriali che è divisa, che si fa la guerra, che non è in grado più di rappresentare gli interessi del settore. E da questa guerra ne deriva un impoverimento della rappresentanza e anche di idee su come affrontare la crisi o quali iniziative spingere la regione per attutire in parte la crisi. E quindi ne risente anche la politica in qualche modo. Certo, la politica quando manca un vero potere forte ne risente tutto il sistema. Poi oggi la politica sia super debole è un altro discorso. Però se viene meno la forza trainante dell'economia che è Confindustria, a questo punto c'è molto da preoccuparsi. Ecco, senta, mi pare che verrà in regione l'ex ministro Martelli, no? Per affrontare un argomento che è sulla bocca di tutti, cioè la questione israelo-palestinese. Sì, verrà per affrontare sia la questione dell'israelo-palestinese che quella russa-ucraina, anche ricordando suo fratello che è stato uno dei più grandi sociologi, studiosi sociali dell'Italia. E che è stato in passato, oltre 30 anni fa, anche consulente della regione
nei tempi in cui c'era un grande sviluppo economico e grandi cambiamenti sociali. Domani sera sarà a Udine una conferenza nella quale cercherà di spiegare dal suo punto di vista cosa stanno provocando queste due guerre, in termini di cambiamenti geopolitici, di passioni, di contenuti, di peggioramento complessivo della situazione economica e sociale. Credo che sarà un incontro molto interessante. Bene, quindi domani sera nella sala San Quirino in via Gemona alle ore 17? Bene, ecco, per concludere, lei pensa che dal punto di vista del governo noi possiamo uscire da questo pseudo-isolamento che dicono, ma mi pare che la Meloni sta mettendo tutto il suo potenziale? Il problema questo dipenderà molto da cosa succederà con le prossime elezioni europee. Dipende da che maggioranza ci sarà e da dove si collocherà la Meloni. Perché se, come appare, verrà riconfermato a livello europeo l'asse popolari, socialisti e liberali, o la Meloni fa una svolta politica e appoggia questo asse, se non esistendo con ogni probabilità un progetto alternativo, oppure rischia di essere isolato. Adesso gli è andata bene perché la situazione del nostro debito pubblico è molto pesante e le agenzie di rating di fronte alla crisi israelo-palestinese hanno preferito non retrogradare il livello del nostro debito pubblico. Ci hanno attendono. Perché non possono affondare l'Italia in questo momento. Però questo è un caso fortuito, perché la situazione del debito è ormai italiano insostenibile. Quindi non lo so quale sia il futuro della Meloni. Una cosa sicura e certa, che tutte le promesse che avevano fatto in campagna elettorale non una viene mantenuta, anche perché non hanno soldi. Se qualcosa viene mantenuto lo fanno a debito e questo significa peggiorare ulteriormente la valutazione. Ecco, senta, e la questione dell'opposizione che non ha alternative valide, che cosa succede? Il problema è che siamo in un paese in cui non c'è un progetto alternativo credibile e quindi questo è un altro punto di forza della Meloni, nel senso che se ci fosse una vera opposizione credibile, con progetti seri e non velleitari, non basati solo sui diritti come la SLAI porta avanti, ma su diritti che possono essere importanti ma non fondamentali in questa fase che viviamo, allora si aprirebbe del tutto anche gli spazi di crisi per il governo Meloni. E di fronte al fatto che non c'è proprio nessun vero progetto credibile né da parte del PD e dei 5 Stelle, questo consente di durare probabilmente abbastanza a lungo, salvo rotture interne alla coalizione e cambiamento delle condizioni internazionali alla Meloni. Ecco, per salutarci, ringraziando naturalmente per l'intervista che mi ha concesso, cosa si augura per la nostra regione? Auguro che ci sia la consapevolezza delle difficoltà in cui siamo e che si cerchi di tornare ad un ruolo della politica preminente e non solo, ma di una politica che affronta i problemi e cerca di risolverli per quanto siano difficili e non su una politica che è solo basata sull'immagine, sui selfie, sui social senza nessuna sostanza dietro. Guardare più la realtà. Certo, perché se no noi siamo già in un lento declino, anzi un declino che per molti aspetti è accelerato, rischiamo di accelerarlo di più. Grazie senatore, arrivederci.